O San Domenico Savio che nella tua tenerissima devozione alla Immacolata Madre di Dio, le consacrasti per tempo il cuore innocente diffondendone il culto con pietà filiale, fa che anche noi le siamo figli devoti, per averla ausiliatrice nei pericoli della vita e nell'ora della nostra morte. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. O Dio. Che in San Domenico hai dato agli adolescenti un mirabile modello di pietà e di purezza. Concedi propizio che per sua intercessione ed esempio possiamo servirti casti nel corpo e puri nel cuore. Per il Signore nostro Gesù Cristo. Tuo Figlio che è Dio e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo. Per tutti i secoli dei secoli.